Che cazzo siamo andati a ritirare fuori mi sento male La faccia di Tinti sullo starnuto Asku grazie dei 5 mesi, Giafra grazie del Prime, Stai grazie dei 9 No, dove sta? Oh shit, oh shit Mi sa che abbiamo il contenuto da vedere Mi sa che c'è quel contenuto Luke grazie dei 5, bello bentornato Solvertiremo Zano XVI con questo edit Vediamo se sto video, io avevo visto quello del Masseo Secondo me l'ho fatto bene, vi lascio ovviamente Il canale è questo, eh Il canale è questo, vai Avviso la gentile clientela che Zano non è il vostro schiavo Chiedere saluti non è eticamente umano E fatte un subumano con problemi relazionali Famare mods, domande strane e cazzate Farò solo alterare i mod e Zano stesso E farà di te ancora un subumano Fa spollice Ciao ragazzi Non mi importa niente se piangi Ma quello cazzo è successo a quella roba A me non frega un cazzo Io ve lo giuro Il giorno che acquisterò da questi social Il giorno che questo lavoro non porterà più a niente Sappiate che potete andare sul mio Instagram e trovare la foto del mio cazzo Perché se no non si esce da veri uomini Non si esce da veri uomini Bisogna abbandonare i social lasciando qualcosa E io lascerò il mio cazzo E io lascerò il mio cazzo E io lascerò il mio cazzo Cos'è? Cos'è? Dio Non si esce da me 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 Fatti due E sto arrivando più veloce possibile No fermo un attimo Guarda quello No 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 Non si esce da me Do it BOOM Mamma mia Zano Ma da te lo cazzo Te l'hai inventata Porco demonio Sì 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 Sono tipo il Gremlin Aaaaaaah Kill me a dare Bello Fatti tutti mamma mia Prate Non è Eurot E noi come torniamo Andiamo via Stasera esce la season 6 di Coda E perché Non utilizzare Il codice creatore Zano Per shoppare la nuova season PORZONATA Prendere ziccio l'emoto qua Oh me stanno a sparare Oh che è sta cosa rossa Fa zo No Che è sta cosa rossa Fa zo Zanna grazie dei 7 mesi Oggi salata ai pic di Oro 3 su Xbox Strongs Love per te Rebecca Saluti da medicina Zanna Te voglio strong my man Voglio un altro medico Voglio medici Dentisti Di avvocati Medicina è un paese E' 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 un paese Ok, ora andiamo? E non riesce a questo Dio? Non riesce a capire, non riesce a te metti. Ok, allora andiamo bene. Mamma mia ma quando è successa questa roba mio dio ma come ho fatto allo spaccare casa in due Nooo God! Che fa Gerbigno? Ieglum! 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 Non è rigore! Ma quelle rosse rigore! Ragazzi! Kakeru Kero! Next! Bitti! Stai safe! Ma non riesce a venire su da me è una facciuta di... No! Eh meglio ad un G4 in faccia! Ok! Qua sotto zii però è rischiosissimo sto shop! Mamma mia! Se noi rimaniamo su sti tetti qua fra siamo un po' più al sicuro soprattutto questo! Oh no! Vabbè questa... Questa non ci posso credere eh! Questa è in Italia eh! Incoming! Target neutralized! Occhio già da sta porto ho sentito passi provo ad aprire! Ma stavamo a scene eh! Attento Grighe c'è un cecchino! No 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 no! Chi è? Chi è? Dimitru di merda! Dimitru di merda! Dimitru di merda! Dimitru di merda! Lo stavo a fare pure io prima zii! Ma io mi sono cagato in mano! So salito in là sopra! Mi sono sentendo male! Oh ma ci sono morti! Ma come fa... Scusa Grighe come è possibile? Cosa mi sta prendendo? 46 Mo' è così! Chi è ragazza? Neggi davvero anche questa! Quanti dormi! Che sono in investso?! Gammia profilo! Voglio che Ingredienti ma!? Water meh! Scusa la parlia! Scusa! Prendetto! Che p***o? Giuk! L scrive ind wrestling! adesso tu mangiato arriva 4 giocati 4 giocati 4 ok ok 4 scelte su 5 3 4 4 5 5 6 6 5 6 Ghetta lo grazie dei 10 No raga non vi preoccupate Potresti dire a Mele Melose Che è stupido Non vuole parte di sub Mele Melose Cioè sei veramente stupido Non vuoi sarsela da me Cioè non ho capito Però dovete Dovete aprirlo pure voi Perché Su quel Su quei giochi Stava complicato trovare le persone Quindi se ce l'avete anche voi E st'estate facciamo tipo un draftino Così a caso E ce lo fate anche voi con me Poi ci troviamo da Ci troviamo a vicenda Che vi siete magnati stamattina? Pane autismo E questo è bravo a giocare No mi sono messo i capalli Ok ok non so parlare Non so parlare Non hablo italiano porca Io no hablo espanol Io no hablo espanol Porca Io no hablo espanol I can't speak Italian and English That's it Prontino c'è la palla attacchata Come Mamma mia che dislessia Eeeh Quello dei muri Bastardo Oh my god Ok it's happening Everybody say Bravo Easy Tori Ma che cazzo è fatta? Ma che cazzo è fatta? Oh mio dio sto senti male La faccia di Tinti sullo starnuto ragazzi La faccia di Tinti sullo starnuto ragazzi Ho sbagliato Arimettilo Arimettilo fazzo Vabbè ci posso stare che è una donna Intanto manco Ma questo può essere sia uomo sia donna Metapod Può essere sia uomo sia donna Questo secondo me dovrebbe essere solo donna invece Perché? Perché è nudi Che cazzo siamo andati a tirare fuori Mi sento male Che cazzo abbiamo tirato fuori Mi sento male Sei un grande Marco E' bellissimo E' rottuto qualcosa Qua Ehi Ma riga Ma chi è? Ma sull'effettivo Ma che mattina Ma se andiamo un po' in giro Doviamo finire sta cacata Ci servo di conigli Eh ci servo di conigli Ok questa cosa Ma capisco Non voglio più farmi male Ma l'ho appena fatto ancora E so che lo farò di nuovo E resto chiuso in casa come sempre da Sono non odio questa depressione cazzolato E penso tanto A forse sembro masso Cambiare per qualcuno No non l'ho mai fatto E mi chiedo davvero Se valga la pena farlo per te Perché nessuno Sto sicuro Lo farebbe per me Ok Ok Che dici Che dici Gigi Mi piace Bellissimo Ti voglio bene ma se ti voglio bene Bellissimo Bellissimo Uno dei video più divertenti che ho mai visto Quando stacco la stream Io lo spammo su Instagram È veramente Uno dei video più divertenti che ho mai visto Incredibile Later that same evening Oh eccolo Far away grazie dei due mesi Bentornato bello mio È bellissimo il video che hai fatto È bellissimo Stanotte te lo spammo Quando finisco la stream Te lo spammo su Instagram Perché è leggendario Grande far Grande mille Cosa Ho detto Grande mille Grande mille Ho detto grande mille Vabbè capirai Con tutta la dislessia che hai messo nel video Se non te Se non te Accoglievo qua con un po' di dislessia Che cazzo era Era fake Che cazzo era fake